Ciao. Hi guys, Gia's going home. Gia's going to the south na. Gia stress na siya. Banyato la. Hatid namin si Gia guys. Pero babalik din naman si Gia dito eh. Gia get stressed na, hurry up daw. He said he's gonna get late daw in the train. C'è niente da fare. Hai paura, paura. Che? Molla che deve essere la posta. Ciao amore, mamma go via. Mamma via. Ciao, ciao, ciao. Ciao, io vado. Ciao. Mamma via, mamma. Metti questa qua. Vieni. Ah, ciao. Ciao guys. Hatid namin si Zia guys sa train station. Ah, we're gonna bring Zia. Ciao bebe. Did you say ciao Zia? Oh my God. Hai capito che ci ho detto? Sì. Stai attento. Ciao zia. Ciao. Aspetta. Ciao zia. Ciao. Sei bravo, eh? Sono brava, capito? Sì. Chiudi la finestra. Sì, se preoccupate, ciao. Gia isa. So, ayun na nga guys. Gia's leaving. Saben! Oh. Ito naman si Gia guys. Gia's going to south. Sabel na? Station. Dito sa Rimini. Dai manina mamma. Ha chiamato, ha? La 6 è qua. Perché qua dovrebbe essere la 5. Dove sei? Dovrebbe essere qua. Secondo me un po' più innanzi. E questo è il treno guys di Gia. Ma Gia è sempre così? Tu è sempre così? Gia lah. Dali lah. Hindi pala mag-iisa si Gia guys eh. Haba. Ciao. Na Gia, dove? Zia via, sta bene. The guy left na. Dove è Gia? Dove è Gia? Gia, via, Gia. Gia, Ella, Gia, dormila. Hindi ka via, Papa. So, ayun na nga guys, sinati lang namin si Gia guys. Akala ko mag-isa si Gia. Hindi pala yung ano niya, pamangkin. Isa. Pinsan ko. Via, Papa. Via, Papa. Ciao, Abel. Freddo, Abel, ah? Freddo, ah? Oh, Freddo. Via, Papa. Hey, perché via Papa? Papa, bring you. Perché via papà? I was really thought that Gia's alone, babe. Doon pa yung pinsan ni Tony. So, ayun na nga guys, ang mga batang lukila noon na... Vai da sola. Bye. Hala! Kita siya ng ano guys. Hindi po siya natutulog, no? Ah?